In questo video tratterremo l'argomento sempre di angolo al centro, angolo a circonferenza e questa volta anche con l'arco, perché se noi sappiamo le regole, se abbiamo un angolo al centro dobbiamo trovare un angolo a circonferenza o viceversa, sappiamo chiaramente che se ho alfa, quindi angolo al centro, mi trovo beta che è la metà, devo trovare eh, beta è la metà di alfa, se devo trovare alfa è il doppio di beta. Quando invece c'è di mezzo anche l'arco, dobbiamo ricordarci queste piccole regolette. Vediamo, ho messo due problemi, diciamo, vicini, il 64 e il 65, vediamo un attimino. Ti dicono, se ti danno l'arco, quindi per esempio un ottavo della circonferenza, l'angolo al centro avrà la stessa ampiezza dell'arco, mentre l'angolo a circonferenza sarà sempre chiaramente la metà dell'angolo al centro. Se invece ho l'angolo al centro, devo trovarmi l'ampiezza dell'arco, sarà uguale all'angolo al centro, quindi come abbiamo detto prima, e l'angolo alla circonferenza sarà sempre metà dell'angolo al centro. Se ti danno l'angolo alla circonferenza, l'angolo al centro sarà il doppio, e la stessa cosa il centro, e la stessa cosa, scusate, l'angolo al centro sarà il doppio dell'angolo al centro, l'arco la stessa ampiezza dell'angolo al centro, quindi sempre uguale, ricordate quindi questa cosa. L'angolo al centro uguale all'angolo dell'arco, ok? Andiamo a leggere. Un angolo al centro insiste su un arco, ok? Quindi un angolo al centro insiste su un arco che è uguale alla decima parte della circonferenza. Quando ti dicono circonferenza vuol dire che dovete pensare a 360 gradi perché è tutto, no? È tutto il cerchio, ok? Quindi l'angolo è completamente un angolo giro. Quindi un angolo al centro insiste su un arco, che magari lo chiamiamo l'angolo, AB, ok? Quindi sappiamo che l'arco AB è uguale, quindi possiamo scrivere un decimo, perché è la decima parte, di 360, che è uguale chiaramente a 36, quindi a 36 gradi. E che come abbiamo detto, per quanto riguarda la regola è questa qua, quindi alfa sarà sempre 36 gradi e quindi beta sarà alfa mezzi, cioè 36 gradi fratto 2, cioè 18 gradi. Altrimenti mi chiedeva beta, l'angolo alla circonferenza. Quindi qua mi hanno dato questa prima parte, danno l'arco, che ho l'ampiezza dell'arco, conosco anche automaticamente l'ampiezza dell'angolo al centro e poi sappiamo la regola che beta, quindi l'angolo alla circonferenza, è la metà dell'angolo al centro. Vediamo il 65, dice un angolo alla circonferenza esiste su un arco che è uguale all'ottava parte della circonferenza, quindi no, sempre l'arco, quindi AB, dice, insiste su un arco che è uguale all'ottava parte della circonferenza, quindi un ottavo per 360. Dividiamo, otteniamo 45 gradi. Quindi automaticamente abbiamo detto che l'ampiezza dell'arco è uguale all'ampiezza dell'angolo al centro, quindi a 45 gradi. Ecco che già dice qual è l'ampiezza dell'angolo al centro, mi chiedeva alfa, eccolo qua. Ho scritto, scusate, 450, 45 gradi. Qua mi chiedeva A. Ok, ecco qua. Adesso automaticamente in questo caso già sapevamo la risposta. Quindi ricordate questa regola. Un angolo al centro che insiste su un arco corrispondente alla stessa ampiezza dell'arco stesso. Ok? Questa, diciamo, questo schemino qua sotto ci ho fatto uno shorts che per chi insomma volesse andarla a riprendere, poteva andare sul canale e a riprendere questo shorts. Ciao e alla prossima.